Ecco che arriva Nicola, che porta con te la prova del male, tutto della sua colpa. Corono Giovanni, ragazzo dal cuore generoso, dove è adesso la tua allegria? Dove, quanto è l'ultimo? Quanto passa l'attacco, mancavi un attimo di giovinezza. Dove è finito il pezzo che ci sono, anzi, chi vedrà i calzoni? Così, dove è il mio mento? Ecco che cosa hanno? Il figlio è morto! Tu, io sono stato il polvo! Non tu, che ti sei dato la morte! Tutti troppo tardi ciò che è giusto, purtroppo. Povero pezzo! Resventura! Nicola, fatti forza! Che altra avuta notizia, merda? Meglio di questo, che altro?! Tu amordi, madre di questo ragazzo! È morta, mentre stava per salire le scale di casa. Probabilmente il cuore non ha retto alle terribili emozioni. Che dici? Vi fanno impazzire? Oddio! Perché questa inutile sofferenza?! Sono pure di me! Non è possibile! Insegna tutto, tutto questo! È un incubo! È un incubo! È un incubo! È un incubo! E' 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 un incubo di questo ragazzo! E' un incubo! E' un incubo! Ma la maledetta ragazza! perché lei è a causa di tutto questo! Ero! Non aggiungere altri mali a tanti mali! Presto! Andate per risposta! Non chiamisci che non deve vedere la luce dell'altro giorno! PENZA! Basta! Ma mi porta! Non senti la voce della gente! Non senti gli spari che il uomo lo intolce! Anche i tedeschi se ne vanno! Fuggi! Fuggi! MAI La San Gensky è il principio della felicità. Non serve a nulla commettere oltraggio contro la volontà di Dio. Le parole di chi si esalta con il potere che ha, disprezzano la coscienza umana e si rivoltano contro di lui con disegrazia. Il potere del giusto non cerca vincere. L'odio genererà sempre odio. La compassione e la clemenza aprono nuove strade. Il potere del volto. L'odio genererà sempre odio. L'odio genererà sempre odio. L'odio genererà sempre odio. L'odio genererà sempre odio. L'odio genererà sempre odio.